Allora Capitale, è arrivato il momento di farlo a modo nostro fra Dammi Luce perché voglio dedicare a tutti voi che avete creato questo posto insieme a noi in ogni santo e sabato e notte per quattro e lunghi anni vi avremo bene tutte le mani dei single presenti dritte su e fatti questo rumore così Biroi, Biroi, Gianno, che sale? Sibere nazionale! Gianno, che sale? Sibere nazionale! E da questo momento in cuore non facciamo prigionei Pioviamo tutti ieri, meno di domani Non sogliono il nuovo oggi per la gallina dei mani Voglio solo a Roma, sì che a tempo con le mani Sibere, Sibere, Sibere! Sibere, Sibere, Sibere! Grazie! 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 Grazie a tutti.